Ciao, benvenuto nella città di Adria. Da dove che arrivi? Grazie mille, sono di Catania. Ah, sì, Eh, Terrone come me. sì, Io sono di Bari, piacere. piacere. Ciao. Caro. Oggi Beh, la giornata si è prospettata, diciamo bene, dai, non ci lamentiamo. La maggior parte dei concorrenti, tutti abbiamo preso un qualcosina. qualcosa. Quindi ritorni in Sicilia contento. Sì, sì, dai. E Adria come ti appare? Perfetta, una bellissima città, ordinata, ben organizzata, bella veramente. Ok, buona, non ti dico buona perché sennò Sì, porta, fatto porta, sfiga, porca infatti, sfiga. grazie Ciao, mille. ciao caro, ciao. Grazie.